Boh. Ah, siete pronta? Sì. Allora siamo pronti tutti. Pronta? Sicuro? Vedi proprio qua, così di vedi. Ah, ma non è più qua. Non sto fermata. No, senza battere le mani. Vedi che non sono più. Quattro. Siamo bravi. Finale. Allora ragazzi, vi vogliamo dire solo una cosa: non commentate, non dite vaffanculo, perché noi non abbiamo avuto il coraggio di fare questo video, quindi non c'è niente da commentare, vero ragazzi? Sì. E adesso facciamo vedere come noi faccio qua di noi vi vogliamo far vedere come noi siamo due amorine e ci vogliamo bene, vero? Sì. Allora, fate prima così. Comunque sì, per noi siamo state brave. Comunque, vai. Ciao. Ciao. Ma non ciao. Ciao. Ciao.
Comunque non potete mai giudicare su due noi perché noi abbiamo avuto il coraggio. Ciao!